E adesso la formazione del Porto Unascoli in calcio, polino numero 1, Andria, Testa, polino numero 2 Tutto pronto al Riviera per Porto Unascoli, Fano, quinta giornata, partita adesso, 4 sul cronometro adesso Attacca Clerici però, spazio per lui, Clerici, non va di rigore, Clerici 4 contro 1, interverso l'interno Battista, apre per Pietro Paolo, Grappaglione, dentro Spagna Pietro Paolo, parte il cross, dentro, primo brivido, c'è ancora Fano però, Capezzani, va il cross, dentro Padovani Fuori, atto di poco Capezzani, zona tiro, eccolo, a lunga in angolo, Testa, dentro Padovani Arriva Spiaroli, zona tiro, Testa, in calcio d'angolo Capezzani, va il cross, Testa, spanaccia, Serges, di nuovo Testa Truoli, alla di di voi Serges, gran cross Tutti dentro Due di recupero Battista, corto Petrini, alto Con il cronometro per un arbitro E ci resta a servire Petrini che controlla in qualche modo Chiuso Da un enorme buon anno in questo primo tempo Tutto pronto Inizia ora il secondo tempo di Porto, Nascone, fan Subito Spagna Uno contro uno possibile Terza, Spagna, va il giro, cross Bocca al Favara, di rigore Giù dei sensi, poi Capezzani, zona tiro Alto Tro due Eccolo Spagna che si adorancia Spagna tutto solo Spagna col pallometro Calcio di rigore E Rosso, Greta, spulso e portino Calcio di rigore Gran giocata di Spagna Spulso, Piazzini e calcio di rigore Sembrava aver indirizzato il dischetto Martini invece Subizione dal limite Battista è pronto Martellui Altissimo Pronto Caprioli Dentro falla Spagna Più Rovineri Ma dentro Caprioli Proprio da Rovineri Una mischia Non c'è nulla Petrini Caprioli, Petrini Dentro per Pietro Paolo Già una tiro Eccolo Alto In campo fuori i rossi Fall Combate Si muove Spagna Cominzione a regolare Spagna la di rigore Spagna Tutto solo Spagna Stepano Spagna Un po' per non passare a montagna Un po' per non passare a montaggio Fall Per Spagna Lo Spagna Lui da lì Ed è bellissimo così Si muove Fallo Va a cercare Napolano Fall Mariani Fall Sponda Pacchioli Col tacco Grande idea Per Pietro Paolo Alto A prestare Fallo riprende Fall Eccolo qua Amer Ball Il primo saluto da sergente Al fondo Porto d'Ascoli La chiude lui La chiude Amer Ball 1-0 Vuole battere dentro Napolano Alessandro la rimette Non c'è più tempo Finisce qua Vince il Porto d'Ascoli Vince 2-0 Contro il Fano Una delle favorite La promozione del CNC Vince con i suoi bomber Prima Spagna Poi Fall 2-0 Orange E testa della fastidia Loro 11 punti